Buonasera e ben arrivati al Bello del Mattone. Anche questa settimana parliamo di case, di mercato immobiliare, ma lo faremo in una maniera un po' particolare, come piace a noi, cioè ne parleremo dal punto di vista giuridico, perché siamo nello studio milanese dell'avvocato matrimonialista più importante in Italia, l'avvocato Anna Maria Bernardini De Pace, che sorride. Buonasera, avvocato. Sono esagerato, è così glielo dico io. Avvocato, grazie per aver accettato il mio invito. La domanda nasce spontanea perché di casa se ne parla, ma non se ne parla abbastanza quando due coniugi si separano. Cosa succede quando appunto in famiglia non c'è più l'armonia? Un disastro, perché in realtà la lotta non è per il bambino, non è per i soldi, è per la casa. È per la casa. Nessuno si vuole muovere dalla casa. Invece la nostra legge dice che indipendentemente dalla proprietà della casa alla moglie, al marito o anche, se sono conviventi, a un partner o all'altro, la casa è dove resta il bambino. La casa è del bambino. La casa è il punto di riferimento essenziale per i figli in un momento traumatico, qual è la separazione dei genitori, certo. Perché non dobbiamo nascondercelo, non dobbiamo far finta di niente. La separazione è un trauma per gli adulti, ma è un trauma notevole per i bambini. E allora negli anni si è formata questa giurisprudenza assolutamente solida, per cui il genitore presso il quale è collocato il bambino sta nella casa dove sta il bambino. Questo è il principio fondamentale, inderogabile, tant'è che se non ci sono figli, in genere esce dalla casa colui che non ne è proprietario, colui che non è intestatario. Infatti io consiglio sempre alle coppie, sia che convivano, sia che si sposino, o di fare un contratto d'affitto nel caso non avessero figli poi nel futuro, o di fare un contratto d'affitto a nome di entrambi, o di comprarla entrambi, o di fare quelli che in Italia ancora non ci sono, poi se vuole ne parliamo, cioè non ci sono, non sono utilizzati, non sono riconosciuti, sono i patti prematrimoniali, ma nel momento in cui ci si sposa può non essere sbagliato. Cioè, comunque farli, non è che ti vengono a tagliare le mani se li hai fatti. Come funziona? Cioè legalmente non esistono, non sono disciplinati? No, perché lo Stato si è arrogato il potere, per quanto riguarda il matrimonio, di decidere e di fare tutto lui. Tutto lui, certo. E quindi non ammette che ci sia l'interferenza delle parti. Il matrimonio è un contratto tra le parti e lo Stato. In realtà è un contratto a tre. È un negozio complesso, eccetera. Non stiamo a dire quelle che sono le cose giuridiche. Per semplificare, è un contratto a tre. Quindi lo Stato deve dire sempre. Si arroga il diritto di poter. Però, per esempio, nel caso in cui due persone non abbiano intenzione di sposarsi, fanno un contratto di convivenza. Io li faccio dal 1987. I contratti è stata una precorritrice da questo punto di vista? Assolutamente, perché ritenevo indispensabile, soprattutto a difesa delle coppie omosessuali che non avevano nessun tipo di sostegno e di aiuto da parte dello Stato. Allora, quindi decidere loro la loro regolamentazione, sia per il menage interno loro, sia per il futuro in cui avessero deciso di separarsi, mi è sembrato indispensabile. Ho fatto questi contratti di convivenza, però le dico, adesso io faccio anche i patti prematrimoniali. Non sono riconosciuti, va bene, però un domani c'è una discussione, possono costituire una prova per il giudice, non si applicano, non vengono messi in esecuzione perché il nostro sistema normativo non lo consente. Che possono essere applicati alle persone normali, alle persone facoltose, lei ha clienti importanti, famosi, però tutti possono fare perché regola sicuramente. In ogni casa ci sono dei problemi, che sia una casa, che sia una villa, che sia un castello, non cambia, i problemi ci sono, quindi è giusto che tutti si organizzino la loro vita, è giusto che tutti abbiano il coraggio di parlare di denaro, di casa. Invece le donne sono ancora ottocentesche. Preferiscono offuscare prima che fanno succeda finta di niente, non si capisce se lo facciano perché non vogliono far vedere che sono interessate o per quale pudore sociale quasi via. Poi dopo al momento della separazione però si discute di casa e ci di si strappa i capelli, mentre nei paesi anglosassoni, americani, inglesi succede civili, ecco, direi civili, questo già succede da tempo. Anni si stabilisce, si decide, sono i patti prematrimoniali, anche dopo c'è una giurisprudenza molto più schietta e netta.
se vogliamo tornare alla casa. Però per esempio in Inghilterra non c'è, e neanche in America non c'è questo concetto della casa come punto di riferimento fondamentale del bambino. Chiaro. Perché è l'habitat naturale, l'habitat emotivo, il bambino ha i suoi punti di riferimenti. Una separazione è come un lutto. Esatto. Se a un lutto aggiungiamo il trasloco, che è un altro semilutto, perché abbiamo provato tutti che cosa vuol dire un trasloco, è anche un trasferimento di emozioni, di chiaro, la casa abitudini. è un mix di emozioni. Io addirittura proprio per questo motivo sto combattendo in tutti i tribunali d'Italia e finora ho avuto... Lei detta giurisprudenza, quindi può permetterselo. Vabbè, certo, da sempre, no? Ci Gli prova. avvocati servono a quello, Brava, se no certo, le leggi ovvio. si prendono, sia uno va dal giudice e il giudice applica la legge. Io vorrei che la casa fosse sempre e solo del bambino, che non la si assegnasse al genitore collocatario. Cioè pensare veramente al minore o al Pensare bambino? al minore. Al minore. Se c'è la separazione, è colpa in qualche modo del bambino? No, è colpa di uno dei due o di tutte e due. Allora sono loro che si devono Far fatica a risolvere i loro problemi. Appunto, risolvere i problemi che hanno creato loro stessi, magari prima sposandosi la persona sbagliata E poi dopo lasciandosi. e dopo lasciandosi, eccetera. Perché questi bambini devono andare un po' dalla mamma, un po' dal Diventa papà, e complicato, le valigie, e snaturi. gli amici, e i giochi, i peluche Certo, che certo. hanno nella loro casa, le abitudini. Sono dei Allora, che conflitti il bambino interiori. resti nella casa e che i genitori si alternino. Una settimana uno, una settimana, Esatto. 3 giorni uno, 3 giorni, che vadano a dormire. Senza far cambiare le abitudini Al del bambino che non c'entra Solo loro niente. sono ovvio, grandi, chiaro, si chiaro. assumono il peso della decisione. Avvocato, lei ha parlato di problemi della casa. In periodi di crisi come questa, spesso la gestione anche condominiale, le spese diventano veramente delle spese appunto importanti. Le spese, le Come tasse. funziona? Le tasse, ecco, chi viene assegnato queste incombenze, questi oneri? L'assegnatario paga tutto. Se è Tutto. proprietario della casa paga anche gli oneri straordinari condominiali. Se invece il proprietario è l'altro, gli oneri straordinari li paga l'altro, quello che è uscito certo, dalla quello che è uscito casa, dalla casa. ma gli oneri condominiali, la tassa rifiuti e la tassa sulla casa, e tutto la paga chi la abita. La paga, Beh, certo. poi è un benefit grandissimo. Chi ha la casa, se non è proprietario, ha ovviamente dall'altro, ve ne abbia diritto, un assegno inferiore, perché già avere la casa vuol dire avere... Per esempio, avvocato, Non pagare, per esempio, mettiamo una casa di proprietà del marito lasciata alla moglie, vuol dire non pagare 500, 1000, 5000 di affitto, a seconda certo. dello stato sociale. I suoi in cui clienti, i suoi assistiti sono spesso personaggi noti della cultura, dell'informazione, dello spettacolo, e si ricorda una sentenza shock, quella che riguarda l'ex presidente Silvio Berlusconi e Veronica Lario. Sì. In quel caso, se non erro, la villa dove viveva la signora Lario, le spese venivano pagate dall'ex premier. Di E così fatto per funziona. quello c'è stato l'assegno così alto, perché il costo La gestione. il costo di gestione del personale di servizio, dei giardinieri, tutte queste cose era alto, e quindi questo assegno ha dovuto essere alto per il costo della casa. Qual è il suo pensiero a tal proposito? È d'accordo? Se ci fossero stati Dovrei degli non accordi dirlo, io avrei fatto... No, dica quello che vuole. Dovrei non dirlo, perché sono stati degli avvocati che hanno fatto questo lavoro molto bene, eccetera, però io avrei impostato la causa in modo del tutto Totalmente diverso, diverso. per cui non saremmo arrivati a questi problemi in fondo minimali. Certo, e sono minimali, è vero, ma secondo lei, essendo clienti facoltosi, il dolore è minore di una No. separazione? No, assolutamente. Il dolore a idem. livella, come diceva Totò. Il dolore è uguale per tutti, anzi le persone note, le persone che hanno una risonanza mediatica Importante. anche nel momento della separazione, come nel momento del matrimonio, eccetera, si sentono molto più osservate, molto più viste, cioè Quindi il dolore maggiore viene stress. moltiplicato, Certo. c'è uno stress maggiore, ma comunque di fronte a una separazione, la separazione di per sé, tutti dicono è un fallimento, non è tanto un fallimento, è un momento di gravissimo dolore, perché si deve rivoluzionare la propria vita avendola prospettata in modo del tutto diverso. Emotivamente, logisticamente, poi, ecco, tutto. però poi alla fine non è un fallimento, perché
la separazione deve essere presa come un'opportunità di cambiare. Se ci si separa è perché veramente alla fine c'era uno slegame. Ma questa è un'idea di un avvocato, detta da un avvocato, o ci crede veramente? No, ci credo come avvocato e come persona, ed è quello che spiego ai miei clienti. Io dico sempre di cogliere l'opportunità di rivoluzionare, di vedere in modo diverso, di rompere gli schemi, di mettersi in gioco, tutto cambia. D'altra parte, quando in una coppia si arriva per esempio al tradimento, che poi è il punto terminale di un processo degenerativo della coppia, ci sono delle persone che giustamente non possono sopportare di stare con una persona sleale. Certo. Se non c'è la lealtà, e lo dice anche il nostro codice, l'articolo 143 parla proprio di lealtà, di solidarietà reciproca, morale e materiale. Se non c'è la lealtà non può continuare un matrimonio. Devo dire che questo periodo di crisi, visto che lei mi parlava di periodo di crisi, è proprio per il problema delle case, perché le case costano tanto eccetera. Ancora. Ci sono un sacco di persone, un sacco di coppie che hanno deciso di convivere nella stessa casa, separati di fatto, facendosi ognuno la loro vita, e allora si fa una convenzione di convivenza da separati di fatto e si stabilisce, si mette tutto in un conto comune, ciascuno in proporzione al proprio stipendio, se ce l'ha o se non ce l'ha, si stabilisce chi resta nella camera da letto, chi dorme nel soggiorno, se ci sono 2 camere da letto. Una grande novità questa in Italia, non se ne era mai parlato. È una novità che a poco si sta introducendo, devo dire anche per suggerimento mio, perché quando vengono qui mi dicono: io se devo uscire di casa come minimo devo spendere 800 euro, ma devo dare anche 2400 euro, ma e come faccio? Io preferisco dare i soldi ai miei bambini. Quando gli stipendi sono pochi e si deve ricominciare a vivere, affitti, noi parliamo spesso di affitti, e splittare tutto, certo. Quindi c'è l'affitto, ci sono altre bollette del telefono, altre tasse, altre cose. Allora molte coppie che non avevano abbastanza denaro io le ho convinte, diciamo che ho suggerito, poi si sono convinte le decisioni sono le loro, a fare questa cosa, e abbiamo fatto una convenzione per la separazione di fatto. Devo dire che stanno funzionando, perché né sono tornati da me per andare proprio in tribunale e andarsene via, né sono andati da altri avvocati, perché ogni tanto li sento e sento che funziona, e secondo me è una cosa che ci vuole molta intelligenza, che si può fare. Questa è una domanda che le faccio da ex avvocato, perché lei sa che io facevo anche l'avvocato. Come la vede questa professione in Italia? Questa professione la vedo un po' così e così, perché gli avvocati sono troppi, in Italia sono 280.000. È inflazionata veramente. Quindi c'è una competizione esagerata, una competizione peraltro basata sulla non competenza, perché ci sono una marea di avvocati che non sono competenti. Certo. Per esempio nel diritto della persona e della famiglia, che è quello che tratto io, secondo me bisognerebbe specializzarsi, essere ultra specializzati, perché si ha in mano la vita di una persona, di molte persone e di tanti bambini, i bambini che saranno gli avvocati nostri di domani, i medici, gli agenti immobiliari, e bisogna tutelarli. Invece ci sono un sacco di avvocati che pensano che il diritto di famiglia sia il diritto delle frittelle, che lo possono fare loro anche senza esperienza, e succedono un sacco di guai e rovinano un sacco di famiglie, sono assolutamente incapaci. I processi anche in tribunale diventano molto più farraginosi, molto più complicati, perché scrivono un sacco di cose che perfettamente dovrebbero sapere che non si fanno. Quindi già da questo punto di vista è un disastro. Poi i giudici sono... Diciamo che in Italia rispetto agli avvocati i giudici sono pochissimi, per cui hanno tempi lunghissimi, il processo è tremendo, hanno un potere importante, hanno un potere eccessivo, gli avvocati non sono molto apprezzati dai giudici, spesso vengono anche trattati male. Se lei ha il coraggio di dirlo in televisione, certo che ho il coraggio, se penso alle ore che passo dietro le stanze dei giudici ad aspettare in piedi, spesso non c'è una sedia, io mi vado a sedere per le scale di servizio, perché poi mi viene mal di schiena, coi tacchi, in piedi, 2 ore ti viene mal di schiena, anche
se sei una sgarzolina. non Pura c'è curiosità personale, perché la domanda che faccio a tutte le mie ospiti: cosa non deve mai mancare nella casa di Anna Maria Bernardini De Pace? E poi la faccio andare a lavorare perché ha un miliardo di cose da fare, lo Nella so. casa di Anna Maria Bernardini De Pace non deve mai mancare il terrazzo, perché Anna Maria... Questa è una risposta da milanese, perché i milanesi adorano il terrazzo. Perché? Sì? Perché io sul terrazzo c'ho l'orto, ho i fiori, Lavora, studia. mi mangio i miei pomodori, appena viene bel tempo io mi alzo molto presto al mattino, già dalle 6:30 sono seduta al mio terrazzo a scrivere, a fare eccetera. È fondamentale. Non deve mancare Allora il la terrazzo. prossima volta, lo dico io, faremo un'intervista nella casa di Sì. Anna Maria Bernardini De Pace, No, e siamo curiosi. sul terrazzo. Vi a aspetto. dicembre. No, beh, anche a dicembre, Anche- devi vedere che bello a dicembre. meraviglioso. Tutte le piante che ho vengono riempite di Stupendo. neve, bellissime. Verrò. bellissime. Grazie per aver partecipato al Bello del Grazie a Mattone. lei, in bocca al lupo Grazie, per Crepi. questa trasmissione che mi dicono essere una chicca molto raffinata e ricercata. Molto gentile, e grazie io sono mille. molto contenta di Grazie avere Anna Maria, grazie partecipato. mille. Io vi aspetto sabato prossimo, sempre sul canale 1 di GRP TV in Piemonte, sul canale 670 di Toscana Media Channel e sul canale 671 di medicalexcellence.tv. A presto!